Everybody get up, it's time to slam now, we got the real jam going down, welcome to the Space Jam, here's your chance, do your dance at the Space Jam, alright, alright. Va bene, Alviti, da tre! La mia passione per la paracanesta diciamo che non è nata proprio da me, è nata da mio padre, perché è stato lui che mi ha portato a giocare, a fare i primi allenamenti di mini basket. All in your face, what's up, just feel the bass, drop it, lock it down the room, shake it, quake it, space, kaboom, just watch that party, watch that party. Alviti con il back to back da tre punti, manda al bersaglio, anche questo, grandissimo, grandissimo. Vissiate la difesa di Treviso, poi Alviti con il piazzato, piloto, Massimo Passano per la De Nonti. Non me l'aspettavo in maniera così veloce, così esponenziale, me l'aspettavo più graduale, però è una cosa per cui io ho lavorato e sto lavorando tuttora. Da tre dall'angolo, Davide Alviti, in patto, a quota 75. Permette all'Union di ricevere, attenzione, palla persa, da Cantino, Alviti ruba e va a schiacciare. Io mi ricordo che ero a fare la spesa e mi chiami il fratello e mi dice Davide sei nazionale, cosa vuol dire sono nazionale. La viva in maniera molto serena, sono stato veramente, quando Milano mi ha cercato, sono stato colpito. La viva in maniera un po' di riso. Musica Deke guadagna spazio, Alviti gli leva la sedia I nipotini di Alviti sentiranno il racconto della notte in cui ha fatto cadere Deke e ha messo la tripla in transizione per il sorpasso Olimpia Damian Alviti è il manifesto ideologico di quello che è questa squadra mentalmente Ma si beve parecchi secondi, lo manda sulla mano sinistra, Kret legge Alviti come gas mandante E va a prendersi il pallone cancellando il tiro sbagliato in precedenza Partita monumentale, quasi più in difesa che in attacco del nativo di Alatri, provincia di Frosinone Musica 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 Sous-titrage ST' 501